potenza, un prodigio, come tutto ciò che c'è alieno. E in questo proprio non concordo con un grande maestro dell'antichità, Terenzio Afro, che sosteneva che nihil humani a me alienum puto. Il dolore fisico io lo reputo un altro pianeta, misterioso, terribile, anche affascinante, ma comunque alieno. Il bar gelato del pomeriggio e dietro il banco lo specchio dove apparivano i trapassati puri di desiderio, la sola forza a quel vedere, con le mani strette e la ragione spenta, qualcosa che potesse opporsi, tenerti intatta, chiamarla con nomi dimenticati dall'infanzia, comunione dei santi. E tu, il premio per la bambina che un tempo scriveva lettere d'amore agli eroi del cinema, depurata al barbaglio di un'alba chirurgica, incisa fino all'incandescenza nell'alfabeto degli angeli, tra il mio qui e il tuo dove, una porta dimensionale aperta sull'esperimento di una cultura aliena dove si prova la resistenza umana al dolore. Penso al vecchio greco, a cosa volesse dirci con la sua litania di ombre, un canto ai piedi di Persefone, che quella volta Orfeo, deposta la cetra lucente, abbia farfugliato una filastrocca di bambini, il mistero dei canti estremi e oltre i riflettori. Bisogna farci luminosi, pesci d'abisso. E se anche questo universo significa nel dettaglio è una piega del tuo lenzuolo che maschera o rivela più ampia la sezione del collo, delle spalle, quanto più larga la fiducia, ciò che conta non umano ma solstizio tra corpo e letto e tra essi un infinito di gradazione, preavviso del colore dell'incarnato, del carrello vuoto pieno dell'ora, del numero di pompe all'alimentazione. Oh, la sorpresa delle mezze lune, vessilli d'oriente in marce favolose, spiagge soffuse di baci, dopo lo shock della speranza, la lingua cambia, esiste quella parola per gli occhi mossi e socchiusi, come si collega arte e morte, lo addita la compostezza del reparto. E questo pensiero di pompeiani e cenere ai piedi di sempiterni in visita è ineluttabile che qui si facciano scelte da dei sugli uomini e sugli orli panatenaici della necessità di cui nessuno parla. Non c'è preavviso nel limbo pietrificato, neanche inavvertito uno spostamento, la palma sempre rovesciata a chiedere pietà, eppure ci tengo a ripiegartela in modo normale, vitale, come una presa ancora possibile sul mondo. I loro incavi continuano a svuotare, alveari in volo, lo scarto è nei parenti, fissi, con le mani in grembo. I loro sguardi allunati, su un altro pianeta, anche la vicina di letto, la parente del vescovo, neppure per la sua dolce anima cristiana, per il suo nome inciso come uno stemma, Emma, le davo da mangiare solo ieri, un inchino dal cielo, solo un leggero trapassare di luce che veniva da dentro e svaniva, un affinarsi in perla, un'insistenza nel cesello. Sembrava si sarebbe ricoperta a breve di filamenti di seta, crisalide del grande viaggio extratemporale per un risveglio. Dell'altra un battito di elitre, così pensarla dopo la sete, le urla, l'odore, la maga dell'Alzheimer che per un mese mi fece sua discepola, appena percettibile a fior d'acqua in ali di libellula. Ora che si apre il gancio, piegato all'origine, il dolore non mi fa buona. Non sopporto ginocchia spezzate, croce
occhi a precipizio. Mi auguro una malattia, magari una breve rosolia. Da bambina, dicevi, non l'ho avuta. Che mi sospenda il patibolo inazzato del tuo letto, la pazzia del lago e della vena. Il tempo di dentro è il tempo di fuori. Annora la scansione della veglia e del sonno. Non ci sono stagioni quando passo le porte girevoli. Le stelle di febbraio brillano sopra le torri come un sogno e non so più se questa sia una realtà o una pietà. Dico la limpidezza della collina, la notte dei caprioli in corsa, le falde di Cattinara. Cosa hanno a che fare con un dove? Come incidono sulla crescita della mia fiducia nel rompersi d'una cortina di pioggia? La compromissione del corpo, un sillabario sconosciuto. Chiaro solo che è accaduto, che accade, sopra l'autostrada, la luce rada, di sbieco della luna, un patto segreto nelle cose, a cui mio si accorda, in un continuo dirsi addio. Grazie.